O nonno, e tu non mi perdoneresti, o zivani di sillabe sublimi, tu chiamasti la scienza dei concimi, dell'api, delle viti e degli innesti, eppur la fonte troverò di questi sogni nei tuoi ammonimenti primi, quando, contento dei raccolti opimi, ti compiacevi dei tuoi libri onesti, il tuo manzoni, prati, metastasio, le sere lunghe e quelle tue malferme dita sui libri che leggevi, e il tedio, il sonno, il lago, il rina ed il parrasio, e in me cadeva forse il primo germe di questo male che non ha rimedio.